Era il giorno, boh, non mi ricordo, era partita come una live tranquilla Ok, forse tranquilla non è il termine corretto Madonna, ma è incollata sta chitarra, ma che è? Oh, madonna la polvere, che schifo Io posso mettere, mi pare, i led che vanno a tempo de musica, boni Vabbè, regà, è partito qua Ok, signori, bella a tutti per la chat, bella a tutti per essere venuti in live No, comunque è una figata, sti led, l'ho pagato in fottiva Quando parti, regà, ora andiamo in game Dovevamo carriere al 2100 un amico, ma... Errore saxofone Credo che non possiamo giocare col taccount, mi sa Piano fallito, ma c'è sempre il piano B Ryota, quello che faccio... Aspetta, cambio scena, te lo dico C'è la modalità 100% Quello che facciamo ogni sera, Ryota Cambio il titolo e facciamo anche il gioco Se no possiamo andare in N.A. Andiamo in N.A. In N.A. non trovi comunque gente con le mani o no? No, in N.A. in quick play Ah, dai, sto cambiando A stream sniper, mushroom e tutti gli altri Ed è così che è iniziata la nostra avventura in America Come si leva? Dove è finito Spotify? Mi sto distruggendo i tivi Comunque... Lo saprò se non troverò mai una partita perché ricerca per i ping e ci metterà l'eternità Più che altro io vorrei sapere quanto pinghiamo noi in N.A. Ma io su Overwatch stavo a 120-130 Eh, giustamente ci mette con pinghiamo Esatto Rega, saranno lobby che laggeranno una cifra Secondo me sarà divertente Meglio laggare col trazione o laggare senza trazione? Eh Ok Vediamo L'attacca com'è? Vabbè, l'attacca è piena Ma a me non entra di gol Chissà perché sarà la frase più detta oggi Oddio, guarda quanto arrivano C'è una contrazione L'ho sentito anche io adesso L'ho sentito proprio prepotente Ah, questo è morto Succo Davide si chiama Dai, ma porco di Dio, sempre in due Oh, smettiti di scopare, questo è il mio territorio C'è un attrazione Ehi, col cazzo È riposta Ci penso io, date la spintarella, tattica Le mie kill, grazie Non mi hai dato proprio le kill Vieni qua, c'è un altro colpo di trazione Facciamo quello Vabbè, scusate A questo punto tu non puoi fermare Ah, trazione, lo ti prego La signore del tuo nato Oh, stai, ho salvato la vita Oh, le visti, eh No, lisciato Via, devo ricaricare Ce penso io E te sei un po' ritardato, però Kamatmi, bro Esci da quella pozza se c'è il coraggio Ah, lo vedi che senza la pozza non sei nessuno, eh Io invece senza la pozza sono un miliardario, un filantropo, un filotropo e qualcosa Non mi ricordo com'era No, dai, sono appena spawnato Sono fortissimo Aspetta Sei serio? Damn well played Ed mi hanno scritto Vedete, gli ameriani sono più, più carini Ma è una bomba, oh Ma è carino, comunque Serie da 15 Succo Davide è andato un po' meglio, eh Vado a spammare Erenti da Nate, vai, vai Vado a Nate, ovviamente in segno di pace E spammategli l'Erenti Ovviamente ditegli che vi ha mandato Axe E non mio Così ogni colpa va su di lui e via Basta mettermi le togliatelle di nonna Pina, porco Dio Guarda che bella mappa Ah, ah, ah Stai in due con gli impulsi Sei la Pia Rida Guarda quanti Vabbè che pretendi da sta mappa È aperta quanto l'aeroporto di Ciampino Ci partono l'aeri su sta mappa Ma quanto è il tuo? Mi insulta Ma do cazzo, eh Vedo giallo Vedo giallo E non c'è nessuno Oh, muori Testa di cazzo Ma è, è la merda Mappa è la porco Iddio di merda Ma lo soppresto Lo soppresto con tanzione Ma io, vabbè Ma il codice del fulmine è fattivo Io Io sono rimasto fermo Perché dal rumore L'avevo già capito Oh, grazie Ossa per le verdine Dove Eh, già ci stiamo noi Poi No, no Ci stai di Basta Sei proprio un trash player Io trash talk Non sono un trash player Tipo Ossa Bravo Mike La voce della verità Ossa Ma sicuramente stanno vivendo nelle No, ma stai vedendo che stanno tutti con le barriere Stanno campando di barriere E stanno sfumando No, no Non ce l'ho salito Come a me, bro Come a me, bro Please Oh, cazzo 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 Sono con qui Ossa e spazio Eh, Ossa Quando è giornata È una fonte inesauribile di bestemmia Guardano, guardano Muori, parco Dio Ti seguo Mi fidavo di te Mi fidavo di te Oh, becca di sta Ma guarda come me l'ho pezzata bene Oh, cazzo Oh, cazzo Ho girato l'angolo, sentinella Fanculo Ma pensi che tu puoi fuggire da me Tu vuoi fuggire da me Oh, torna qua, porco Dio Porca Madonna Tu madre, tu nonna Ok Mi sono fatto anche il pistola d'oro In quella guada Adesso sono io il pistola d'oro Ma non avrei manco potuto mai fare Settima colonna Perché uno ha quitato di quelli contro Aspettiamo qui Guarda altra azione, regà Che senso ha camminare Vi mettete seduti Comodi E aspettate la prima preta che è lui Poi un'altra preta che è lui E poi Morita Regà, regà Due colpi quando scivolate, regà È comodissima Oh La conta mia mi ha ignorato Ho evitato E le scegliete voi le canzoni Io le devo scrivere A chi Ci facciamo riconoscere anche i nomi Comunque devo dire un nome molto originale Bullone blu Che poi regà Da un po' che giocamano in America Ci siamo accorti che comunque le code Prendevano veramente tanto tempo Stavamo in coda anche per 4-5 minuti E quindi È partito il karaoke Con i sound request Della chat E niente Quello che vedrete da ora in poi È puro disagio Io sono troppo king Ho crollato il microfono Volete chiazzo il volume? Volete proprio chiazzo Mi viene sempre fame Quindi ordinerò tipo 30 panini Non è male Sacco di film Fighe a burga Vado sempre Sempre a burga Però fidati che quando comprerai il monitor Dirai cazzo perché non l'ho comprato prima È veramente troppa differenza Trazione a me Sanno tutti fuori Ma porco Dio Ma quello ho preso io Ma dove guardava? I livelli rifaceva Lì ho detto Ma siamo rimasti 3 contro 3 Vabbè è una privata È una privata ma tu c'hai la mamma Stai andando Prami Mi ha ti beccato Ma perché? Prami Ti becca perché in N.A. È un'usanza per accogliere i nuovi visitatori Prami Stai ti beccando l'inchi Da vero Ok in N.A. Si trovano belle lobby Durature Luna tu rimetti in altra volta La sigla dell'ispettore gadget E io porco Dio Ti rimando da L Ehi ciao Ssss Uh Tu cazzo è spazio Povero cadavere Questa sigla mi ha ricordato Ho voglia di gelato Un bel gelato Con crema Mirtilli E cioccolato Perfetto A me ci serve solo lei Perfetto G Curuncina Pizzaro Et voilà Legge son fe Aspettate Come si rotea R Ok Uh lagga questo Senan 696 lagga Mi raccoglie le munizioni Madonna Mi sa che c'ha trovato una lobby C'è un motivo ping 300 E io passerò qui Ah non c'è C'è un cecchino Gli ragazzi Tanto c'è via Con questo camperato Nell'angolo Che cazzo Ne uccidi quattro e sono cinque Ma sempre così Spawn e sono insieme Guarda Vai a fare in culo Certo io l'ho uccito Voi vi fottete le kill pesanti Ma andate a morire ammazzate A lavorare nei campi di grano Ah ma quindi hai appena sparato e devi ricaricare Ma va bene Colpo di bomba mia non serve a un caso No Sei sparato Che fide era Oggi il tuo promoter di figa ti propone i morta Cosa ne pensi Andiamo a vedere Ma la conosci i morta Va bene una bella figa Mi amici a burga Che in Che trasce Quanto mi pare Però a sola suona Sta canzone A me Mi diverte Tu hai problemi Procura